Buongiorno, buongiorno cari amici. State tutti bene? Spero di sì, perché stare bene in questo periodo è una gran cosa, è un grande regalo. Oggi vi ho portato in questo posto magnifico che vedete anche alle mie spalle ed è una villa castello dove io ho l'accesso e siamo a Cassano Magnago, la città dove io abito. Bene, io sono John e con la mia rubrica del martedì, Poesie in musica con John, recito e racconto i testi delle canzoni. Sì, perché spesso e volentieri eh, noi le canzoni le ascoltiamo e siamo attratti dal ritmo della canzone stessa, oppure dagli stacchi musicali, dall'orchestra che magari fa oppure anche addirittura dai cantanti. Ehm, la canzone che oggi ho preso in considerazione è una canzone del 1968, cantata da mm, Frank Sinatra. La canzone, avete indovinato, è My Way. Però in pochi conoscono la storia di questa canzone qui, una storia un po' travagliata, forse più di tutte le altre canzoni. Sì, perché è stata composta l'anno prima, nel 1967, da un certo Claude François, su motivo già esistente di Revaux, ed ebbe un discreto successo, finché un giorno Polanca l'ascoltò e ne volle fare una versione tradotta in inglese per per un pubblico inglese e americano. E poi la propose a Frank Sinatra ed fu un successone. Io lo canterò. Ah, voglio ricordarvi che oltre a Frank Sinatra, questa canzone l'ha cantata sia Elvis Presley, lo stesso Polanca e anche il nostro Pavarotti e molti altri cantanti famosi. Io la canterò non in inglese, la canterò in italiano perché l'inglese non è il mio forte, nella pronuncia, poi parliamoci chiaro, meglio lasciarla. Però ho trovato una versione in italiano che non è la traduzione letterale, però il senso e il messaggio che vuole lanciare è lo stesso. E dice: ero in pace nella mia valle, mi bastava poco, un fiore, un focolare e la nostra intimità. Poi la vita mi portò lontano da quel silenzio. Vorrei tornare un dì lassù, eccetera, eccetera. Ora vi leggo il testo. Lassù, vicino al cielo, ho visto un dì la grande valle, un mondo dove tutta la realtà è nel silenzio. Un fior, un focolar, un fuoco acceso, l'intimità è noi. L'animo fa rimanere muto. Un dì lasciai quel ciel, lasciai quei fiori, la grande valle. La vita mi portò assai lontan da quel silenzio. Un fior, un focolar, un fuoco acceso, l'intimità in noi, l'animo fa rimanere muto. Poter tornare un dì lassù e rivedere gli amici di un'altra età, poter vedere davanti a me lo stesso ciel, gli stessi fior che amerò tutta la vita. Ora vi ricordo che questa attività che io faccio insieme ad altri volontari è sotto l'egida di Un sorriso in più, che ha lo scopo di alleviare la solitudine di questo periodo dei nostri anziani nelle case di riposo. Ora vi saluto perché così vi lascio con le note di My Way. Vi saluto e quindi vi do l'appuntamento per martedì prossimo con la 20ª edizione
e vi abbraccio, un bacio dal vostro John. Lassù, vicino al cielo, ho visto un dì la grande valle, un mondo dove tutta la realtà è nel silenzio, un fiore, un casolar, un fuoco acceso, l'intimità in noi, l'animo fa rimaner muto, poter tornar un dì lassù e rivedere gli amici miei di un'altra età, poter vedere davanti a me lo stesso ciel, gli stessi fior che amerò tutta la vita. Un dì lasciai quel ciel, lasciai quei fior, la grande valle, la vita mi portò lontan da quel silenzio, un fiore, un casolar, un fuoco acceso, l'intimità in noi, l'animo fa rimaner muto, poter tornar un dì lassù e rivedere gli amici miei di un'altra età, poter vedere davanti a me lo stesso ciel, gli stessi fior che amerò tutta la